Ci siamo piaciuti subito, un colpo di fulmine. Per conoscerti invece c'è voluto tempo. E poi spazio. Spazio per capirti. Spazio per divertirci. Spazio per amarti così come sei. Siamo diventati casa insieme. E se tornassi indietro, ti sceglierei di nuovo. Scavolini, la più amata dagli italiani. Spazio per amarti.